Allora ragazzi, qui Diddy e oggi giochiamo alla demo di Professional Farmer 2014 Come ho potuto vivere senza Quindi, partiamo subito Il profilo me lo sono creato un secondo fa Stavo già facendo questo video, ho già fatto questa intro Ma poi è partito action, non mi è più andato Quindi invece ora andrà, vero? Dido pene? E action funziona, ok Scegli, va bene Uh, la madonna, carriera Cioè Pensano che vengo su Professional Farmer 2014 Per cazzeggiare No, vengo per farmi una carriera Cioè Ok, lo smetto Dobbiamo partire però Io sono impaziente di giocare a questo Game of the year, end of the century Dai su, no, però c'è un sacco di gente che lo compra C'è un sacco di gente che lo gioca Io personalmente non sono interessato Non so se si è capito Però non posso vivere senza giocare A un Farming Simulator Cioè lo so che questo non è vero Farming Simulator E quello è a tutto un altro livello Però Già questo credo che sia Un buon esponente del genere Anche perché ormai c'è il simulator di qualunque cosa Dai su Professional Farmer 2014 La mia carriera è da Farmer 2014 Mi sta aspettando Si sentono già gli uccellini cantare Io c'è Ma cos'è? Benvenuti per questa tua fattoria Puoi guardarti attorno col mouse e muoverti con i tasti Ma se ho messo i tasti del controller Vaffanculo Cioè ha incominciato il gioco come ha detto Ho giocavo giochi con controller e la tastiera E ho detto controller Bene Ora uso la tastiera Va bene Oddio Minchia Dove cazzo è il mouse? Perché? Allora Facciamo così Facciamo che Mi sono messo a posto Ole Oh È in prima persona davvero Ma c'è una mappa GTA nella vecchia fattoria È terribile Allora cos'è quella cosa? Gli alieni? Cosa succede? Qui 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 Ci sono tre tipi di animali Gallini Occhi e mucche Nella versione completa Stai in grado di acquistarle Allevarle Venderle E ingravidarle Ok Vavamo bene così Ora E ora che Cos'è quella cosa? C'è un Un asterisco volante Che cazzo devo fare? Gli alieni? Di qua Di qua Di qua Pronto a salvare i miei cavalli Pronto a sbrigliare le briglie Pronto a scazzare la gualla Questo è il tuo garage Uno spazio dove puoi tenere i tuoi veicoli Immagino che ne avrò pala Ok O no Si può darsi Non che mi cambia Però ero curioso Come? Ma e Ok Minchia Ok La smetto Allora Z cambia direzione F marcia in su V marcia inferiore Ma che cazzo? Credo che si vada con Buzz almeno Ah si Allora quindi Raggiungi la pompa Di minchia Oh mio dio Non ho neanche un corpo Come cazzo faccio? Ok Così cambia le marce Ok Andiamo Vai Vai però Ok Ok Per deposito di benzina menù Che cazzo stai dicendo? Come cazzo parli? Parla come mangi No, allora è più indietro Come cazzo si va indietro adesso? Z Oh mio dio, si Devo fare Z e poi tasto per andare avanti Ok, ora Per deposito di benzina menù Deposito di benzina menù La tua macchina, che non è una macchina Riempita con 120 litri di benzina Benzina in magazzino Va bene, è in pieno, grazie Prego, arrivederci Enter, immagino No, invece no Che cazzo devo fare? Cos'è successo? Cosa devo fare? Sto distruggendo il gioco Ok, ora Z? Vazder? Cambio a marcia? Esk? Che culo Premi enter? Ancora? No, basta Ora il dente mandare là Non so per fare cosa accade qua Cos'è sta roba? Cos'è? Un estrattore di giacimenti funerari Cos'è i tuoi dracotti qui nel silo? Silo Puoi comprare il silo Per tutti i cari cereali ed espanderli Aumentando le loro... Grazie Ok, è interessantissimo Mi stai facendo la mia voglia di comprare il gioco C'è la mappa C'è la mappa con la M C'è la mappa Abbiamo i campi Abbiamo i veicoli Oh mio Dio Ma è... Cioè Ma è sterminata È gigantesca Noi siamo qui In un piccolo punto Qua Si è ridicolo Ma è CTA sta roba Ma è imbarazzante Oddio Allora andiamoci di qui Z Ho detto Z Ah così Giusto C'è qualcuno C'è altra gente Viva Non sono tutti morti nel mio granario Ok andiamo di qua No cazzo Ce l'ho speccato Ora come lo supero Forse facendo pure così Allora Dunque Cosa stiamo facendo qua adesso? Perché anche la I dati lì in basso Da destra Si sovrappuomano Il magazzino è luogo In cui conservi segmenti a pie Sementi a pie Non ho letto segmenti Sono straffato Poi La primavera Ah ma mi segna anche l'ora Vera In basso sinistro Sulle 9.27 No Sulle 9.31 Boh Non lo so Se è sbagliato Quello Ma è andata di culo Devo iniziare a lavorare Eh no Perché sono 9 di mattina Vero No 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 Scusate Devi collegare L'arato Usa Q Per attaccare e staccare le macchine Per attaccare Una macchina sollevabile Prima deve essere abbassata Non so di che cazzo Tu stia parlando E per mettere Per il deposito di benzina menù Non voglio Il deposito di benzina menù Devo attaccare il carro Proprio Attaccare Letteralmente Ok Se lo investe Va Va comunque bene No Ok Devo Oh merda Devo fare Z No Ho fatto Z Ah no L'ho fatta solo Allora Che fa delle curve Però è incredibile Incredibile Cioè ma potrei Per il mila patente Giocando a questo A fare Olè Olè No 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 Ho sbagliato Merda Perché con Z si fa Ok Ci siamo No Dove cazzo sto sbattendo Dove sto sbattendo Va bene Vai Ah ok Continua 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 Facciamo così Andiamoci da là Che mi sembra Cosa buona E giusta Va bene Anche se non sono Perfetto Lo faccio Q Oh No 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 È posseduto Via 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 Vabbè Davvero Non credo Ci porti così La oratro Ma noi siamo Per la nuova Tecnica agricola Di Dido Raggiungi il campo A pieni Non credo Go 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 Ma basta Con la retro Andiamo Ok ora Posso arare Tutto vero Non credo proprio No dove sto andando Dai di qua Di qua di qua Posso usare quel lato No Ora devo farla a retro Terribile Cioè Nei giochi è così comodo Basta Schiacciare V O S Ti vai in avanti Indietro Qui deve essere Realistico Non scherzo Ragazzi Se no Non sarebbe più Un simulator Quindi Sì ma cristo Fosse un simulator Ci passerebbe Di qua Ah infatti Infatti ci passa Perché è un simulator Verò Ok Go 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 Non mi devo Distrarre Che poi Allora Là cosa c'è Lì c'è La PSP integrata Cosa R Ah T Un altro R Attacco Trepigia Cosa vuol dire Ah wow Lo fa Ah figo Guarda T ruota No sono sceso Passa passata Ma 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 Potevo farmi investire E non Ho perso l'occasione Vabbè Comunque Di volta che è entrato Fuori Non si sente più nulla Allora T si ruota E E No Porca merda Allora T si ruota E R Si appoggia Ah Affanculo Me ne sbattoli le palle Dichiarato C'è qualcuno che fa Se mi faccio Sì No Mi scusi Ho paura Un assassino Ho tentato di uccidermi Ah Lei È il vero assassino Ma che cazzo fa Oh venga Maledetta civiltà Maledetto capitalismo Ok andiamo Ah devo arare Ora Quindi giù Ehm Eh Guarda come aratro bene Non credo proprio Si faccia così Ah si fa così È vero Ah è vero Si fa così Wow Voglio farci Let's play Minchia che figata Guarda come sto arando Guarda come arro Guarda come aratro Aratro Anatra Inizia primavera 20.000 euro C'è sti per sotto Wow Ok Mi continua Si Ma devo ararlo tutto Spero di no Fino alle 10 Lo arro Ok Va bene Lo aratro Fino alle 10 Ok Sono 9.56 Mi auguro che tra poco Finisca questa sofferenza In mare No Minchia Devo farti Disegnini Vuoi che Te rifaccio Ok Si vedono poi Sulla mappa Ne cazzo sono Minchia Ma è sterminata Sta mappa Incredibile Che sia così Sto gioco Lì c'era una macchina Potevo rifarmi investire Puttana me Vabbè Vabbè Guarda lì Un granulo Di Fosfato Allora Dura ancora tanto Sta cosa Devo davvero ararlo Fino a mezzanotte Per quanto devo ararlo Non lo so Ma non lo Non lo arro tutto Tanto eh Se E questo È il gioco Col cazzo Ok Basta Basta Ora Ancora Ma ancora Ma che palle È terribile Ma il mio Guarda ho fatto il simbolo Dell'infinito Comunque Quasi Il simbolo dell'infinito Comunque Ho altri obiettivi Oltre a tipo Distruggermi la vita In questo modo Ozione di gioco No Non voglio saperle Va bene Ok Ora Trovo una macchina Mi faccio uccidere E via E abbiamo finito C'è non è una Che sta arrivando Tanto basta Cioè alza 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 a fare Alza a fare Bravo Allora La no Vabbè Se di te me ne vado a casa Che c'ho i polli Da Allevare C'è una macchina Ragazzi Se mi fanno D'andare a mettere l'infinito Se pensate Che io mi metto A darare Tutto il campo Non credo Ora cosa farà Vediamo Ora cosa fa Eh cosa fai ora Cosa fai Eh Cosa fai Bastardo Vieni qui Vieni qui Bastardo Vieni qui Fammi entrare Fammi entrare Fammi entrare Fammi entrare Fammi entrare Puttana Sei sempre te che Sei sempre te che la guidi Sei un ladro Ora ti ammazzo Con me Un compagno di aria Oddio Ora lo No Allora Facciamo così Lo sto distruggendo Aspettate che me Voglio godere Questa Oh Te Lecca Milano Te Te Lecca Milano Vieni qui Vieni qui Vieni qui Grazie a tutti.